Sì, non dormi? Eccoci! Ma, la stessa forma... Non dormi? Sì, non dormi... Come on, Nicron? Pistacchio! Pistacchio! Pistacchio, granita! Pistacchio, granita! Non dormi! Pistacchio, granita! Pistacchio, granita! Si, non dormi! Mi c'è un po' di più La mia c'è un po' di più C'è un po' di più Ok Poi, perciò Poi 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.